Creatore divino, creatrice divina, padre, madre, bambino nell'uno. A te, ai tuoi splendenti angeli, arcangeli, troni, virtù, dominazioni, principati e potestà, cherubini e serafini, a tutti gli angeli dell'amore, agli angeli della gioia, del perdono, a tutti gli angeli custodi, agli angeli della guarigione, a tutte le milizie celesti, alla Madre Divina e al Cristo, nostro Maestro, di pace, di silenzio, di ascolto. A fratello Francesco, che ha seguito il suo cammino passo dopo passo, spegnendo ad ogni nuovo passo sempre di più il suo ego, vivendo nell'umiltà, vivendo nella gioia, nel ringraziamento. E a nostra sorella Chiara, che ha voluto condividere questo cammino, che ha voluto essere accanto a Francesco per cantare assieme a lui, per lodare assieme a lui. A tutti i maestri di luce, a tutti i principi dell'amore, i Deva, gli elementali, a tutte le forze che nell'universo nella volontà di Dio ascoltano e accolgono questa preghiera, manifestandosi qui in mezzo a noi. Per portare al cuore della divinità ogni nostro pensiero d'amore,
ogni nostra richiesta di luce per i pensieri ammalati, per i pensieri tossici, per i pensieri di sofferenza, così che Dio possa accogliere tutti questi pensieri e sciogliere, detergere, lavare, cancellare, trasmutare ogni tossina dell'anima. Che tutto torni alla purezza del pensiero d'amore che è nato in Dio e che in Dio ritrova la pienezza della sua luce. E così è fatto. Grazie, grazie, grazie. Io avanzo dal vuoto verso la tua splendente luce. Poiché io sono quel vuoto, quel nulla, che va oltre ogni coscienza. L'io è nel tutto, così nel respiro che nutre la vita, così nell'arcobaleno che tracci attraverso le acque, laddove il tuo respiro diventa materia. Così l'io è l'invisibile, l'inafferrabile brezza, l'indefinibile atomo di ogni creazione. Grazie, grazie, grazie. Amata, entra nella gioia del tuo respiro. Entra nella vita del tuo respiro. E ascolta questa sorgente di vita che in te trova 1000 percorsi, 1000 strade. Ascolta il tuo respiro
dal momento in cui prendi fiato, dal momento in cui entra e ti attraversa la gola, ti riempie i bronchi e i polmoni e ti rilassa. Così ad ogni mia parola il tuo respiro è più calmo, più profondo, più rilassato. Il tuo cuore è in pace. Hai lasciato andare le tensioni di questa giornata. Hai sciolto la rigidità da ogni muscolo, da ogni parte del tuo corpo. Te ne sei liberata ascoltando come il tuo respiro giungeva in basso fino ai tuoi piedi, dove nella terra scaricavi ogni cosa. Così è come trovarsi a piedi nudi. È come sentire che sotto di te non esiste più nulla. Si è cancellata ogni cosa, ogni punto di riferimento attorno a te è scomparso. È rimasto solo il respiro. È rimasto solo il silenzio tra un respiro e l'altro. Sei rimasta completamente incentrata sul tuo ascolto. Ti senti leggera e sollevata da tutto. In un respiro ancora più calmo, ancora più sereno, ancora più rilassato. Hai una sensazione di leggerezza profonda in tutto il corpo. Così anche la mente si ritrova leggera, pulita, si ritrova tra pensieri di luce, di colore, e nel mezzo delle tue sopracciglia, giusto al centro della fronte, accogli ora il raggio che si manifesta a te, la luce
dell'indaco, la meraviglia dell'indaco, che progressivamente respiri e porti dentro di te. Attraverso questa vibrazione accogli nuove immagini. Vedi attraverso gli occhi della mente, senti attraverso il cuore e ascolti attraverso le percezioni sottili, l'udito che va oltre, le voci che parlano per te. Mentre ascolti e respiri l'indaco, portalo attraverso il respiro in ogni parte del tuo corpo e realizzati completamente immersa nell'indaco e senti come questo ti faccia sentire bene, ti dia la sensazione di essere a casa, in una casa lontana, nel tempo, la casa della tua infanzia, la casa dei primi anni di vita. Così vicino a te ora, con gentilezza, ascolta mentre osservi la scena, ascolta la voce festosa della tua bambina che sta passando da una stanza all'altra, che con gioia ti sta facendo osservare tutte le stanze della tua casa. Che meraviglia questa casa! Quanti ricordi, quanti momenti di gioia, quanta serenità. E poi entra anche tu a far parte di questi ricordi, di queste scene che stai osservando ora, non più come osservatrice, non più come spettatrice, ma come protagonista. Entraci e chiedi alla tua bambina di sedersi assieme a te su quello che è stato il tuo letto, lì dove la sera amavi ascoltare le storie che ti venivano raccontate prima di addormentarti. E poi respira ancora e accendi
tra di voi una piccola candela di luce azzurra e lascia che questo colore riempia di bellezza le vostre anime e tutta la stanza. Lascia che i vostri corpi siano riflessi come ombre sui muri dalla luce di questa candela. Lascia che questa bambina provi la gioia di giocare con le sue mani a formare delle ombre sulle pareti. E poi richiama verso di te l'immagine di un'altra stanza della casa, il bagno, quel bagno dove da bambina ti lavavi. Ed ecco che l'acqua azzurra scorre tra i tuoi capelli, scorre sul tuo viso e scorre sul tuo corpo, detergendoti, purificandoti, portando amore e serenità ovunque in quella casa. Ciò che viene pulito da questo colore è il tuo ricordo personale, le tue memorie. E poi, assieme alle tue, quelle della tua famiglia, dei tuoi parenti, dei tuoi antenati. È acqua azzurra che scorre. È acqua azzurra che rinfresca. È acqua azzurra che lava il karma di molte vite. E ora invita la tua bambina ad uscire da questa doccia e a chiamare vicino a sé un bambino speciale, qualcuno con cui giocare, qualcuno che la sappia comprendere, un altro meraviglioso bambino con cui sente di avere in comune tante cose, tanti interessi. Tanta bellezza da scoprire. Chi è questo bambino che si avvicina ancora un po' timidamente? Forse ha bisogno di sentirsi più a suo agio. Così ora trasforma questa bellissima stanza colorandola di un verde intenso e luminoso e fa apparire sul pavimento tanti giochi,
tanti giochi da fare assieme, tanti giochi da costruire assieme e meravigliosi disegni da colorare. E invita questo bambino a prendere i colori e a colorare assieme a te uno splendido disegno. Lascia che si esprima con tutta la sua creatività. E anche tu colora la tua parte di disegno o, se preferisci, colora il tuo di disegno ed esprimi in esso il piacere e la gioia di essere bambini e di giocare assieme in uno spazio completamente verde e luminoso. E poi su questo luogo, in questo luogo, taglia dolcemente tutti quei cordoni che si sono intrecciati tra voi due, ma che rappresentano dei filamenti logorati, di colori cupi, di energie pesanti e tossiche. Lascia cadere a terra tutte queste cordicelle, tutti questi filamenti appartenenti a questa e ad altre vite, ed esplora l'energia che ti collega a questo bambino attraverso un meraviglioso e splendido raggio verde smeraldo che dal tuo cuore trovi una connessione con il suo di gioia, di amore, di semplicità. E poi, mentre vivete questa gioia e questa connessione, osservate come attorno a voi stia cambiando il colore, stia diventando tutto di uno splendido e meraviglioso bianco, un bianco luminoso e acceso, pieno di luce, pieno di immensa e meravigliosa luce bianca, splendente, fantastica, meravigliosa, luce bianca, con tantissimi filamenti dorati, con tantissimi filamenti di pura luce dorata. Ecco, splendidi bambini, splendidi bambini felici di giocare assieme, di divertirsi, di condividere
una bellissima esperienza assieme. Ecco. E ora scambiatevi i disegni che avete realizzato l'uno per l'altra e guardate questi disegni, guardate cosa esprimono, guardate cosa avete voluto dire l'uno all'altra e ringraziatevi per questo dono, per questa gioia, per questa complicità. E poi è ora che i bambini tornino piano piano nei vostri cuori, nella vostra luce, nel vostro io interiore. E la luce da bianca diventa verde smeraldo, diventa nel respiro azzurrina e poi diventa indaco, una grande luce indaco che vi avvolge e che piano piano si sfuma. E mentre avviene tutto questo, osserva dove ti trovi. Osserva se appartieni ancora alla scena come protagonista o se sei uscita dalla scena e la stai osservando dal di fuori. Osserva chi sei e osserva cosa stai facendo. E accogli nella gratitudine questa tua consapevolezza. Grazie, Creatore Divino, per questa pace che inonda il mio cuore. Grazie per ogni filamento che è stato pulito, che è stato tagliato. Ora chiedo che siano i tuoi angeli a riempire tutti gli spazi vuoti lasciati dai cordoni tagliati, che siano i tuoi angeli a riequilibrare completamente i nostri corpi a livello fisico, a livello emotivo e a livello spirituale, che ogni corpo sottile sia perfettamente riequilibrato dopo ogni cambiamento, dopo ogni trasmutazione, che la tua grazia divina riporti al perfetto equilibrio, riporti alla nuova consapevolezza dell'essere, all'identità del sé che si manifesta chiara.
in ciò che è. Creatore divino, Padre, Madre, bambino nell'uno, a te, ai tuoi angeli, arcangeli, troni, virtù, dominazioni, principati e potestà, cherubini e serafini, maestri di luce e di saggezza antica. A te, Madre Celeste, e a tutte le tue milizie, a tutti i tuoi angeli della guarigione, dell'amore e del perdono, a tutti gli angeli custodi, a fratello Francesco, che ha sempre seguito le orme del suo Maestro, il Cristo, e a sorella Chiara, che ha voluto essere la piccola pianticella di Francesco e del Cristo, a tutti i Deva, a tutti gli elementali, a tutti i principi della luce, a tutti i maestri ascesi, a tutte le creature che nell'universo rispondono all'amore. Noi ringraziamo tutti voi per aver accolto le nostre preghiere e per averle portate a Dio, che prima ancora di riceverle aveva già accolto, benedetto e amato ogni nostra richiesta. E così è. Grazie, grazie, grazie. Ritorna piano piano ad ascoltare i tuoi piedi, le tue gambe e le tue ginocchia, il tuo bacino, l'addome e tutto il torace, le braccia e le mani. Poi senti il collo e la testa. Senti il respiro ancora che entra e che esce. E poi quando ti senti tornata perfettamente qui, riapri gli occhi. Grazie.